Musica Gesù mio perdone le nostre cose, preservaci dal cuore dell'inferno, affusciano tutti gli anni, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Dolce cuore del mio Gesù, dolce cuore di Maria, siate la salvezza dell'anima mia. Dal canto numero 6, Santa Maria del Cammino. Mentre trascorre la vita, solo tu non sei mai, Santa Maria del Cammino sempre sarà con te. Vieni, oh Madre, in mezzo a noi, vieni Maria qua giù.